Ragazzi, ci siamo, l'attesa sta per finire, è giunto il momento di WWE Clash in Italy, il primo storico premium live event della WWE in Italia che si terrà domenica 31 maggio all'Inalpi Arena di Torino. In questo video mi occuperò, come al solito, delle predictions, anche se questa volta ovviamente avrà un sapore molto diverso. Prima di addentrarmi nel discorso, vi ricordo, qualora avesse piacere nel seguire i miei video, di iscrivervi al mio canale YouTube Daniele Forsinetti e magari anche di lasciare un like proprio a questo video. Partiamo ovviamente da quello che dovrebbe essere il main event a questo punto, ovvero il match per il titolo WWE tra Cody Rhodes e Gunther, un match sicuramente molto importante ed interessante, con Gunther che, essendo europeo, essendo austriaco, gioca quasi in casa, anche se credo che Cody Rhodes in Italia sarà molto tifato, come lo è stato praticamente sempre quando è venuto qui, e tra l'altro lui è stato anche uno dei promotori di un premium event in Italia, degli show in Italia, almeno di facciata per quello che ha detto. L'aveva promesso lui in primis e la promessa è stata mantenuta, è stata rispettata, dato che sono tornati qui non solo l'anno scorso per la puntata di SmackDown di Bologna, ma quest'anno con ben 5 tappe. Forse a livello di vendita di biglietti sarebbe stato meglio fare qualche tappa in meno, forse eliminare live event o concentrarsi comunque quantomeno sulla doppietta Clash in Italy Raw. Questo è il mio pensiero, però tornando sul match, io credo che Cody Rhodes manterrà il titolo, sarà un match molto interessante, però essendo stato messo come main event questo e non il Tribal Combat tra Roman Reigns e Jacob Fatu, che secondo me potrebbe regalare più spettacolo in generale, vuol dire che è molto probabile che accada qualcosa. Allora, non so se Randy Orton tornerà già nella puntata di SmackDown di Barcellona, quindi prima di Clash in Italy, dato che è anche pubblicizzato per quella puntata, così come, se non sbaglio, lo è anche Drew McIntyre. Però io penso che Cody Rhodes il titolo lo manterrà e che poi sarà Randy Orton a strappargli la cintura, così come sarebbe dovuto essere a WrestleMania. A WrestleMania poi Randy Orton comunque ci è arrivato acciaccato, non in perfette condizioni fisiche e probabilmente non avrebbe neanche potuto fare quel regno da campione che merita di fatto, e quindi hanno deciso di fare stare Cody Rhodes campione. Adesso Cody Rhodes affronta Gunther, io credo che manterrà il titolo, ma che potrebbe tornare Randy Orton. Se non torna a SmackDown, secondo me torna a Torino e fa veramente qualcosa di clamoroso. Se già la card è veramente pazzesca, match degni di WrestleMania, ma se torna anche Randy Orton facciamo veramente il botto clamoroso. Quindi io vado con Cody Rhodes che mantiene la cintura e occhio a Randy Orton, quantomeno mette lo zampino in quel match per ricandidarsi come primo sfidante di Cody Rhodes in vista di SummerSlam soprattutto. Tribal Combat, come avevo già detto poco fa, tra Roman Reigns che difenderà il titolo di campione del mondo dall'assalto di Jacob Fatu nuovamente dopo il match di Backlash, un rematch. Roman Reigns ha vinto il titolo a WrestleMania, quindi onestamente non penso proprio che possa perdere quella cintura, così come non pensavo lo facesse a Backlash, figuriamoci adesso in Italia, a Clash in Italy, non credo che Jacob Fatu vincerà il titolo. Match di apertura, questo ricordiamolo, e quindi partiremo già col botto a Torino. Io credo che Roman Reigns manterrà la cintura, sarà un match molto interessante, io mi aspetto tantissimo da questo match e mi dispiace un po' che ce lo giochiamo subito come prima carta, perché sì, si partirà col botto, però poi sarà difficile, penso, mantenere le aspettative. Io punto tantissimo su questo match perché il Tribal Combat vuol dire che succede di tutto. Potremmo anche ritrovarci sugli spalti, io sarò lì all'Inalpi Arena di Torino e quindi sarebbe veramente pazzesco trovarmi Roman Reigns o Jacob Fatu a pochi centimetri di distanza, a pochi metri di distanza. Già sarò a pochi metri perché comunque li guarderò appunto dall'Inalpi Arena, ma trovarseli addirittura a pochi centimetri sarebbe davvero fantastico, quindi vedremo cosa succederà. Sono molto curioso, però penso che Roman Reigns manterrà la cintura e soprattutto anche il titolo di capotribù, che sarebbe un po' particolare se passasse nelle mani di Jacob Fatu. Gli Usos avranno un ruolo fondamentale questa volta. Già pensavo che potessero averlo a Backlash, questa volta credo che lo avranno proprio a Clash in Italy, quindi potremo ammirare, credo, anche loro, quantomeno a Roma, penso anche a Clash in Italy. Avremo Rhea Ripley che difenderà il titolo di campionessa WWE dall'assalto di Jade Cargill. A Saturday Night's Main Event qualche ora fa Jade Cargill ha schienato Rhea Ripley nel match 3 contro 3 che prevedeva le due alleate di Jade Cargill, ovvero B-Fab e Michin. Invece con Rhea Ripley c'erano Alexa Bliss e Charlotte Flair, tra l'altro le due sembrano anche aver chiarito in questo momento, quindi occhio che se si avvicinano troppo Charlotte Flair e Rhea Ripley, per volontà tra l'altro di Alexa Bliss, perché sta lei a farla avvicinare, Alexa Bliss potrebbe poi effettuare il turn heel nei confronti di Charlotte Flair. Di questo poi ne parleremo eventualmente più avanti, concentrandoci sul match proprio alla luce
dello schienamento subito da Rhea Ripley a Saturday Night's Main Event, sono sicuro che lei si confermerà campionessa a Clash in Italy, un po' per le motivazioni simili a Roman Reigns. Chi vince il titolo massimo a WrestleMania difficilmente lo perde nell'evento successivo o 2 eventi successivi. Questa praticamente è la prima vera difesa titolata in un altro primo live event per Rhea Ripley, quindi non credo proprio che lei abdicherà, penso che manterrà la cintura e uscirà da Clash in Italy come campionessa tra l'acclamazione generale del popolo di Torino e ovviamente di tutta l'Italia, non solo di Torino. Match stellare anche tra Obafemi e Brock Lesnar, questo è il match più sorprendente che potessimo avere secondo me, perché se per gli altri un minimo di idea ce l'avevamo, almeno per quanto riguarda la costruzione, sicuramente non subito dopo WrestleMania, perché non mi aspettavo che Gunther andasse contro Cody Rhodes, sicuramente mi potevo aspettare il rematch tra Roman Reigns e Jacob Fatu, Rhea Ripley e Jade Cargill, che ce lo si poteva aspettare, ma il rematch tra Brock Lesnar e Obafemi, per come era andata a WrestleMania con questo fantomatico ritiro di Brock Lesnar, non ce lo saremmo mai potuto aspettare. Poi è arrivato anche proprio a pochi giorni da Clash in Italy, no? Con Brock Lesnar che prima della Open Challenge classica di Obafemi l'ha attaccata alle spalle, Open Challenge che poi ovviamente in quella serata non è andata in scena, a 2 settimane da Clash in Italy, Brock Lesnar si è candidato come sfidante di Obafemi e avremo un match veramente stellare, un match a 5 stelle, nonostante sappiamo tutti che come WrestleMania durerà davvero poco, forse potrebbe durare qualche minuto in più, rispetto a WrestleMania dove pensavo che vincesse Brock Lesnar per poi far vincere successivamente Obafemi, questa volta sarà il momento veramente di Brock Lesnar perché non può perdere 2 volte consecutive. Penso che questo non sarà neanche l'ultimo match perché sarebbe un po' folle far perdere ad Obafemi questa rivalità, dato che l'hanno lanciato così nella stratosfera facendolo vincere a WrestleMania. Per questo motivo io penso che Brock Lesnar vincerà questo match a Clash in Italy e per noi è veramente una primizia, una rarità avere Brock Lesnar in un premium live event, un atleta che veramente si è concesso nella sua carriera con il contagocce e ce l'avremo, avremo lui, avremo Roman Reigns, avremo Cody Rhodes, occhio ripeto a Randy Orton che potrebbe tornare, quindi sarà davvero una nottata quella di Clash in Italy stellare, ma anche poi Raw e SmackDown non saranno da meno. Però a livello di pronostico vado con Brock Lesnar vincitore contro Obafemi, poi secondo me ci sarà un'ulteriore rivincita, forse a SummerSlam, forse prima, però essendoci Night of Champions di mezzo non credo che la faranno già Night of Champions, dato che non c'è una cintura in palio, potrebbe andare direttamente a SummerSlam con l'ultimo match che credo poi possa vincere Obafemi. Però qui in Italia sarà Brock Lesnar a trionfare. Ultimo match aggiunto alla card in ordine cronologico, credo che saranno questi 5 match seguendo la linea che è stata utilizzata anche praticamente negli ultimi anni. Becky Lynch difenderà il titolo intercontinentale femminile contro Sol Ruka. Allora, per come è andato il match di Saturday Night's Main Event, questo è molto importante, Sol Ruka ha vinto per squalifica, non ha schienato Becky Lynch e finora non ha ottenuto nessuna vittoria, dato che Sol Ruka già aveva sfidato Becky Lynch perdendo. Per questo motivo io credo che questa volta Sol Ruka in Italia vincerà, dovrebbe esserci almeno un cambio di titolo. Prima che aggiungessero questo match ero molto in dubbio su Cody Rhodes, però mi sono sempre lasciato da parte la variabile Randy Orton. A questo punto, visto che è stato aggiunto il match per il titolo intercontinentale femminile, penso che Sol Ruka diventerà la nuova campionessa battendo Becky Lynch a Torino. Quindi Sol Ruka si consacrerà sul suolo italiano conquistando la sua prima cintura nel main roster battendo Becky Lynch che abdicherà al suo terzo regno da campionessa intercontinentale e credo che poi possa concentrarsi tranquillamente su altri capitoli, magari potrebbe anche prendersi una pausa. E io ci tengo a sottolineare anche il valore di Becky Lynch nella card e il fatto che verrà in Italia, perché Becky Lynch è una delle top, una grandissima lottatrice che sono molto molto felice che venga in Italia e che partecipi a Clash in Italy. Mi sarei accontentato anche di vederla a Raw, dove spero di vedere quantomeno Liv Morgan, però sono ancora più felice che difenda la cintura contro Sol Ruka e credo che però dovrà abdicare e lasciare spazio al futuro perché Sol Ruka è veramente strepitosa e quindi credo che riuscirà a conquistare il titolo intercontinentale a Clash in Italy. Per oggi è tutto, vi do appuntamento alla prossima puntata di Forsinet con il commento di Clash in Italy proprio poche ore dopo che sarò stato all'Inalpi Arena di Torino.